l'amore poi non è, non è capire. Parlare fosse amare, parliamo come se ci fosse un senso in noi. Preside Romano! Perché non ha ritenuto re di colpa alcuna. Vi dissi che questo era piuttosto un pazzo. Guardate, lo stesso vostro erode l'ha giudicato pazzo, e da pazzo l'ha fatto vestire, e come pazzo l'ha rimesso al mio tribunale. Signore, pazzia non è la sua, è un reo di lesa maestà, è re di morte. Reo di morte? Mi sangue, che dici mai? Voi, se le vostre leggi consentono, potete dargli tale pena. Non dice a noi, a te la sentenza. Sentenza? E qua? Io non ritrovo in lui ragion di morte. Crucifige! Oh! Oh, che gran pena! E condannare il brame di questa incorda e temeraria gente. Oh, inimico. Oh, ingiusto, accusate oggi quest'uomo, in cui non trovo fallo alcuno. Oh, iniqui, volete che lo condanni a morte? Andate, gente perversa, che più non voglio dire forse querete. Vado, preside, vada a quanto accadere potrebbe. A chi mi dice il male, dando a venire non può. Quali diritti gli ha commesso? Oh. Egli si è fatto chiamare re dei Giudei, ha proibito pagare a Cesare il tributo, ha minacciato il tempio di Israele rovine. Ma il ma, costringeremoli, possa dirsi figlioli di Dio. Predica nuove dottrine e a Cesare disprezza. E se questo non basta, precedi, per condannar costui, quali delitti? Sarà bastante per condannare un reo? Ma via! Quantunque quel che avete ordito, non sia che altro testimone al di fuori di voi. Interessati siete l'accusato. Signore, ma che facesti? È questa dunque la mercè che spero? Il giusto, il santo, tu un innocente batter fai con i tuoi flagelli per contentare la rabbia di questi scellerati. Il giusto è sempre giusto, e per riguardi umani non avresti dovuto consentire che ti sia data neanche in minima pena. E poi, permettere di flagellare Gesù. Tu non ti accorgi, oh preside, che quei rabbiosi cani, per desio di vederti sfida spenta questo mopio, sazieranno le loro voglie e lo faranno morire sotto l'onda dei flagelli. Ormai mi accorgo, preside, che vacilla la tua costanza e la tua giustizia. Forse non altri opponi, oh cavaliere, ma non isperare, perciò che io debba far palesi che pensieri al cane. Tuttavia, ho grande stima di te. Ma non mi giova, oh preside. Camillo! Ti togli l'alba di dosso, è il mezzogiorno del giorno, è il rosso del tramonto, e ascolti il suono tra noi, il suono tra di noi.